bentornati in questo nuovo video. Io sono Razor. Io sono Rais. Io sono Liz. E siamo il Tactical Ground Team. Quest'oggi cominceremo un argomento bellissimo, ovvero la rubrica Sniper. Allora ragazzi, lo sniper o il cecchino è quella figura che nel software ogni operatore deve effettuare in tre diverse categorie. Ovvero la prima, quella basilare, che vi ho detto adesso, è quella di essere uno sniper, ovvero il tiratore scelto. Affiancato ad esso, o comunque nello stesso ruolo, troviamo lo spotter e il marksman. Ora vi spiegherò tutti e tre i ruoli. Allora ragazzi, il primo ruolo che vi andrò a spiegare è quello dello sniper o del cecchino, ovvero un ruolo che prima di tutto non tutti possono fare. Perché? Perché lo sniper o il cecchino è l'occhio della squadra, quindi se avete problemi ovviamente di vista vi consiglio di non farlo, perché sarebbe solamente un peso per la squadra. Come vi dicevo, appunto, è l'occhio della squadra perché ha la possibilità di utilizzare delle ottiche che avendo un raggio d'azione molto più lungo rispetto a un occhio nudo possono diciamo scrutare delle distanze molto più lunghe, quindi dare un aiuto alla squadra che comunque vi si troverà dietro. Lo sniper ovviamente lavora da solo, quindi comunque è un ruolo in cui siete autonomi, o comunque, come vi spiegherò più tardi, lavorerete con uno spotter, ma ogni tattica e ogni situazione sarà a vostra scelta, quindi sarà a vostra spesa. Ovviamente lo sniper, a differenza di tutta la squadra, quindi di tutta la pattuglia, ha degli obiettivi, quindi non può andare alla rinfusa. Ovvero, il primo è sicuramente quello del medico, perché il medico dà la possibilità alla squadra avversaria di respawnare, ovvero di resuscitare. Quindi gli darà ovviamente più possibilità di vincere la partita. Potrebbe essere anche il caposquadra, perché comunque il caposquadra è la figura che porta avanti tutte le tattiche di gioco. Quindi, tolto di mezzo quello, sicuramente la squadra andrà alla rinfusa. Ultimo, ma anche molto importante, è il VIP, che vi potrebbe capitare. Ovvero è la persona che non avrà sicuramente, o probabilmente avrà delle armi, che voi dovrete colpire diciamo all'interno del range di fuoco, che sarà molto più piccolo rispetto a un normale obiettivo, perché comunque verrà protetto da molti operatori. Ovviamente il ruolo del cecchino è quello di andare su diciamo a metodo americano, sul one shot, one kill, quindi un colpo, un morto. Se non fate questo tipo di schema, non vi dico che non siete cecchini, ma sicuramente non avrete la possibilità di andare avanti e di sentire la realtà di questo tipo di gioco. Allora ragazzi, ora vi spiegherò il ruolo dello spotter. Lo spotter! Appunto. Che cos'è in sintesi lo spotter? Lo spotter è quella persona o quell'operatore che affianca il cecchino in tutte le sue mosse o comunque in tutte le sue missioni. La differenza ovviamente tra tutte e due è che nella realtà ovviamente lo spotter ha l'obiettivo di individuare tramite l'uso di un binocolo gli obiettivi, quindi indicare il tipo di vento e indicare la distanza di tiro che il cecchino dovrà effettuare durante il produttivo. Ovviamente nel software questo non viene utilizzato perché è una figura totalmente inutile, visto che le distanze sono più corte e non ci sarà una balistica da osservare. Ma se comunque si vuole approcciare al software avendo comunque questo ruolo, le spiegazioni della differenza del proprio ruolo sono queste, ovvero la differenza di fucile. Quindi il cecchino, dovendo essere molto più silenzioso e molto più preciso, dovrà utilizzare, almeno di base, un fucile bolt action, quindi con carica manuale, e non avendo dei motorini lo diciamo renderà molto più silenzioso rispetto a colui che utilizzerà un semiautomatico. Lo spotter però perché deve utilizzare il semiautomatico? Perché dovrà essere la protezione dello sniper, quindi utilizzare comunque la stessa attrezzatura di base per quanto riguarda il vestiario, ma
utilizzare un semiautomatico che avrà una portata di fuoco molto più forte sicuramente rispetto a un bolt action. Ecco due. Mi ha rubato lo semiautomatico. Lo sniper! Allora, adesso che abbiamo recuperato il fucile, vi spiegherò il ruolo del marksman. Che cos'è il marksman? Ovvero questo tizio qui. È l'operatore che, a differenza sia dello sniper che dello spotter, lavora proprio all'interno della squadra. Perché questo? Perché comunque uno sniper, oltre ad avere ovviamente la silenziosità o comunque un tipo di gioco differente dalla squadra, il marksman lo dovrà assecondare, ovvero essere insieme a loro in ogni singola azione. Obiettivi principali del marksman, a differenza dello sniper, quali possono essere? Quello di abbattere ovviamente la difesa avversaria o comunque un obiettivo avversario, anche utilizzando un fuoco molto più ampio, utilizzando sempre un semiautomatico e delle ottiche che porteranno la sua visione, come appunto ha anche lo sniper, molto più lontano rispetto a tutta la squadra di operatori che possono essere ovviamente gli assaltatori o altri tipi. Il marksman principalmente deve attenersi a delle regole. Deve attenersi a delle regole che sono quelle di seguire il caposquadra e avere come lo sniper degli obiettivi, ovvero che sono il medico, come ho già detto in precedenza, il VIP o altrimenti il caposquadra avversario. Bene ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto. Ovviamente questa era solo la prima puntata della mia bellissima rubrica Sniper. Ovviamente a seguire ce ne saranno tante altre con tante illustrazioni e ovviamente nuovi consigli per chi vuole iniziare o apprendere questo tipo di ruolo. Dal Tattica Ground Team è tutto, io sono Razor lo Sniper. Io sono Rice. Marksman. Io sono Riz, lo spotter. Ci vediamo alla prossima puntata. Ciao! Tutto ciò. Quante sono queste? 6. Bene, il 6 d'aiuto!